E ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video su Casual Game. Oggi ragazzi andremo a provare un gioco dalle classifiche, i migliori giochi, così. Allora, vediamo un attimino, fatte 2 fit, Granny 3 e poi c'è Fidget Toys 3D, Fidget Cube che è? Player Relax, Antistress e Calm. Vai raga, proviamo questo, dai. Dice antistress, un videogioco antistress, voglio provarlo ragazzi. Ok ragazzi, il gioco è installato e allora andiamo immediatamente in game. Ok ragazzi, eccoci qui in gioco. Allora abbiamo diverse cose. Allora abbiamo Fidget Cube. Poi abbiamo questo oggettino qua che va di moda ultimamente. Una sorta di xilofono, un martello, una penna. Allora, aspettate ragazzi, li andiamo a provare tutti quanti. Forse però serviranno i suoni. Quindi, ok, multimedia attivi. Vai raga. Proviamo il Fidget Cube. Allora. Comunque ragazzi, stavo pensando alla logica del gioco, no? Vi fanno venire lo stress con le pubblicità. E dopo passa con questo. Vediamo un attimino, lo posso girare? Spero ragazzi voi sentiate. Sono vari suoni. Allora. No, ma questo raga è proprio Fidget Cube. Bellissimo! Qui? Spettacolare ragazzi, qui? Ok. E la rotellina vorrei capire come funziona. No, non funziona. La rotellina non va. Vabbè. Anche altro colore. Bello, bello, carino, carino. Proviamo un altro gioco. Allora ragazzi, proviamo il bottone. Classico bottone. Ok? On, off. Dai, questo sì, questo è bello, questo è carino. Molto semplice. Che vuol dire questo pulsante? Aspetta. Forse ragazzi una vibrazione no. Aspettate. Scuoto il telefono? No. Non lo so raga. Proviamo questa pallina. Allora. Tanti colori. Ok. Mettiamo la verde. No, non si sente raga. Non credo lo sentiate. Fa solo questo. Però si può anche rotare, questa è una figata. Questo è bellissimo, raga, guardate. Bello questo. No, posso pure senza premere, no? Scorrere solamente il dito sul telefono. Aspettate, facciamoli tutti. $75. Si riparte, bellissimo. Proviamone un altro. Questo sì lo conosco. C'era anche Teddy, se l'ha comprato. E ha detto a lui lo rilassa. Boh, a me non particolarmente. Cioè preferivo quello di prima, quello assolutamente. Comunque carino, posso capire perché, perché comunque tu ti metti là, li premi, però boh, niente di che. Questo raga è il più bello di tutti, a me piace tantissimo lo xilofono. Do, re, aspetta, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bellissimo. Ma ragazzi ne proviamo qualcun altro, tutti non credo riusciremo. Allora il martello.
Questo sì, raga, questo è bello. Questo è pure giochino. Questo è pure funge da giochino. Bellissimo. Aspettate, fatemi finire il livello. No, no, voglio arrivare a 30, raga. Allora, ta, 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 ta e ta. Vai, passiamo al prossimo. Proviamo questo. È una bottiglia, tocca premere qua sotto. No, tocca scorrere verso l'alto e il basso. Oppure premere solamente quello. Bah. Bah. Non mi fa impazzire, vediamo la penna e poi proviamo il joystick, là, il controller. Beh, questa è un fidget cube solamente fatto a penna, però non funziona la parte sotto, peccato. Ci sarebbe piaciuto. E niente, vai, proviamo il controller. Vai raga, vai col joystick. Allora, questo. Pure questi. Basta. Vabbè. Boh, mi ha lasciato un pochino deluso. Questo che è? Spliss it all, cioè. No. Devo tenere premuto, quindi. Oppure posso anche scorrerlo. No, questo raga è bellissimo. Ecco, se fosse... Ecco raga, se fosse stato una volta premo quello va, sarebbe stato top. Però va bene anche così, dai. Bellissimo questo. Vai Anguria. Aspettiamola per bene. Che è? Ho rotto tutto. Allora, vai. Vai, fettine un pochino più piccole, un po' più spesse. Così, vai, vai, vai. Mamma, bellissimo, bello. Questo è il più bello. Questo è veramente il più bello di tutti. Proviamo questo. Allora, dai, l'ultimo di oggi. Una specie di fidget cube, mi sembra. Ok. Così lo muoviamo. Che è questo? Non lo so. Ok. Carino. Va bene ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, vi abbia rilassato e niente ragazzi, noi ci vediamo con il prossimo episodio. Spero soprattutto si sia sentito, se no il video rimarrà però non si sentirà e che ce lo fai. Vabbè, ciao a tutti.